Vai qua a prendere lei Brooooh E ricissiamo, ricissiamoci E ci ricissiamoci Perché adesso Locke ha ancora come per favore Ma in ogni video mi soffio il naso Però sei proprio vulgare Che è l'unica cosa che non può fare, ragazzi E sto buttando, continuando a buttare i fazzoletti sporchi per te Eh, solo perché non c'è la conquistina Non è che posso sporcare la casa In realtà sì, la sto sporcando come bene meglio Bravo, tanto cazzo di nefote Che bello è andare a dormire Con il letto sfatto Sì, con il letto sfatto e senza dover riordinare la casa Lascio tu così quello che c'è in giro Oh, lei la uso come esca Ma perché sprechi la pistola? Mi fai morire Perché c'è la troia di merda in mezzo ai coglioni Ma non è vero, la chiami No, no, lascia Oh Sei in montagna Ecco il cieco Sono finito da un mese Guarda che c'è un signore che ha avvito la troia Sono tutti intorno Ma c'è che utile perché sai Con la metà Usa il popo ma sono i cento Devo salvare la ragazza Adesso oggi te lo dico io Salva sto cazzo Salva la ragazza, salva il mondo Cos'è? Ma vai sopra ad ammazzare Ma non puoi morire Non puoi andare sopra Oh, fatto Non è facile sto pezzo No, allora, stai sbagliando tutto Facelo dire Facelo dire ragazzo Tu devi andare sotto E entrare in quella cazzo distanza Dove entrano solo da una parte E non ho ancora capito lui Ma tu stai in mezzo Dove arrivano in quattro Stai nel crocevia Tu stai andando Andiamo ragazzina Tu corri con la ragazzina puttana Dove va quello? Perché si No, facciamo una gara Ma perché sei più vita con tutto? Perché ho fatto continua Quando comincio continua E muoio Mi ricarica la vita Ma va No, perché avevo quattro Prima di entrare qua dentro No Una signora Una signora Mi piace stare la ragazzina Ok, ok, vai corri Corri Siamo ai 6.000 Oh, oh L'annoggiate Tipo quella negra Che fa quel cazzo di Pompa Cazzo dei 8 Pausa pompa Volevo dire E mi è sento solo Che mi dite pausa pompa Adesso ancora E poi vai nella stanza Adesso gli spara Gli spara Gli spara C'è la granata Allora, adesso entra Cazzo di cosa? Fai wait Non fatela prendere Fai wait Girati Prepara la granata Che Prepara la granata Granata Stai ricaricando il porto Braga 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 Bra Ah Cosa è il buzzo? Il prana Il prana L'energia vitale Braga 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 Che rapprepare La granata Rana Rana Pranarga grana era il gergo militare Ma se io la metto qui intanto, ce l'ho avuto già qui Così sei pronto Sì, ma se lasci... Guarda che le ammazzate tutti con una granata E il pompa non serve Ma tu non hai capito una cosa, che la granata era essenziale, sei un coglione Perché hai fatto perdere tempo a tutta sta gente Ma si sono divertiti a vedermi morire Per, chiamarla, se non ti segue Venghi, signorina Wey, cala Wey, wey Io non lo faccio vedere mai di voi Perché c'è un signore che può scendere da lì sopra Ma dopo, nei mille, nei otto fuori No, no, le ammazzate tutti adesso Non lo so, non mi chiedo a lasciarla lì Ma vai, vai lì, sei lì Senti lì Ti fanno paura, paura Fa paura Col cecco Col cecco lo metti in the fucking face Che fondamentale ce l'ho Vai qua, va a prendere lei Braa Hai sparato a cazzo, ma bravo, che peccato Mi hai dato 5 colpi di cecco Basta, non ce ne sono più No, hai sentito che c'è la musica? Ci sono cattivi Ma non hai capito, ma schiaccia quel cazzo di tasto che scendono giù E infatti Hai pompa, hai mille armi No, per favore Un signore cattivissimo Ah, ma poi non ce l'ha C'ha l'elmo, sta coagliore Non ce l'elmo, ha solo la faccia di pinta È solo più osso È più cattivo Eh bravo, uno a vuoto è sempre di avvertire L'ha preso Però vedi, l'han preso, ma dove va tanto va lì Eh, non ce l'ho, non ce l'ho Va bene, così, non spai solo addosso Non col pompa Con la pistolina Con la puttana, stai dicendo Con la puttana Ecco, vai vai Adesso, pompa Maton Maton Matot La? Cammina ancora Smok che gli dà un colpo, eh Va bene, va bene Quando la prende va bene Va bene, va bene Perché puoi Non sparagli te, per favore Loc, non sparagli te Loc, dei super fighting brossing Oh, madonna Ok, se venivi È quello qui che sei morto prima No, no, sono morto dopo questo Sì, sei morto qua No, no, dopo questo Vedi cosa che sei morto Lasciale nell'angolo Così non ti cadono in testa proprio Puttana No, non ce l'ha fatto Fate seguire, fate seguire Mettela lì Hai fatto guetto proprio presto Fatto guetto proprio presto Vabbè, non succede niente Sì, succede Ma fermali, fermati un attimo Hai schiacciato il tasto Sì, aspetta No, perché si attivano altre mostri Si schiacciato il tasto Ma sono già massati tu Ma c'è musica Non c'è nessuno Vedi che c'è la storia No, non si attivano altre mostri Vedi Adesso scende Scende uno qua al stato È già sceso uno Vai, vai Dai, c'è Sai chi sono i mostri Che dietro di te C'è uno dietro C'è uno dietro Scoltami, c'è uno dietro Ho visto una mazza Che passava attraverso la porta Adesso la prendo Forse no Vai, vai lì Vai te Mi cazzo, sei sognata Daldis Non vuoi vedere che lì dietro Guarda, eh Sai chi è che i mostri Che fanno ancora la musichetta Sono gli arcieri Che ti fai ammazzare Ascily, lasciala qua Ascily, ascoltami Stai tutti dietro No, adesso li pullo Non la voglio lasciar sola Non hai perso vita Bravo, bravo Ma sono infiniti Non sono infiniti Non la voglio lasciar sola Però veramente sono tanti In sto posto Sono tanti nemici Bravo, Locke Locke, devi stare ancora Concentrato Non devi pensare a cosa stiamo dicendo Concentring Guarda il tempo Non è anche Guarda Marlano Guarda, se sta registrando Magari non sta registrando un cazzo Ce la fa pure Cazzi tuoi Wow Quanti sono veramente Avrei ammazzati 20 E sto pezzo è difficile Stanno buttando giù Allora c'è la porta così Occhio Occhio pure per te No, adesso Cambia arma Cambia arma Non è morto Non è morto Non è morto Ma gli ho fatto danno Ma cambi arma Perché? È uno Che ansia sto posto Madonna Dai, dai Tranquillo Adesso ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Vai Ma non ballarmi il culo Era bello i giochi hard core Che giocavamo in hard Perché alla fine c'era più ansia Uno Sì, è bello Forse anche altri Sì, tipo kingdom È proprio bello No, però Sono belli perché ti danno ansia Sì, ma qua ha un senso In kingdom dovevi far male No, vai Dico, qua Ovvio Mi spara tutto Questa è la pistola finale del gioco Comunque No, perché comunque Io non la potenzierei No, ma perché adesso cambiamo arma Perché adesso C'è già da comprare Questo è cattivo C'è la maschera È la mazza portata in faccia Chiudi, ti importa? Questo forse è il boss Ma che boss BAM Super Bravo Dodging Dodging very slowly Dietro c'è ancora Non credere Non credere Che sia finita qua Invece no Ma veramente Non abbiamo più pistole È arrivato un signore Pompa, pompa subito Ascoltami Eh, ti ho ascoltato Ma non beccare aceri Occhio aceri Io Madonna No, te dobbiamo servire Io Rai la mano Sapete che io ho di rosa Di proiettili Ma che cazzo sai di rosa Di rosa È un fiorista Oh merda Non ci voleva Va bene Guarda che da un colpo ad Ashkly Morty te lo dico Oddio santo Oddio santo Oddio santo Oddio santo Oddio santo Pistola Pistola nelle gambe Riflettiamo Aspetta Pistola nelle gambe Si Cade di brutto Cura l'asci Non sai dove il mirino A me viene da piangere Pa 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 E' il terzo di quello buono Pa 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 Dai ce l'avevi fatta Io Ma forse vai a girare La manovella Cazzo te lo fai Adesso No Guarda che se tu le ammazzi sotto Le tiri tutti sotto Per correre Giri la manovella Non è come dal sol Ci mette mezz'ora No ma sei forte No C'è di fare tipo così Ci mette dieci ore Ci mette tipo dieci ore Ma te lo sto così No no è peggio che Dark Souls Perché puoi fare Ma devi ammattare tutti sotto il gioco Bisogna ammattare tutti Non è Dark Souls che fai la corsetta Guarda che ce l'avevi fatta Ce l'avevi fatta Il gioco la pensa diversamente Non se lo ricorda il gioco che ce l'avevi fatta No ma allora Sai cos'è che sei Qua era subito Granata incendiare No questo era corsa Sai cos'è Ti dico come farà veloce Veramente Come hai fatto prima Tu corri giù Attira più mostri che puoi Puttana Ok Attira più mostri che puoi E tira una granata Hai due granate No hai una granata incendiaria Guarda prima Nel prima ci abbiamo messo tanto No Perché una l'aveva data a muzzo Eeeh Minchia Ha gomitato l'acciaio Tipo No no si prende male Si prende male Non posso se Asci le han prese Eh volevo dire Eh lo so Sto andando Tanto ci sa nessuno qua Che me lo impedisce di salvarla Sono veramente altri nemici Puttana No ma muori No ma non è vero Ma fai prima a morire Che a riprenderla Hai sparato la freccia Hai prima veramente a morire Quando parti male Boh Boh Oh lei ti ha voluto Ricominciare il meditutivo Cazzi vuoi Cazzi vuoi Perché volevo dire tu Tanto siamo rimasti tre puntate Sul primo pezzo Possiamo rimanerne cinque Su questo Vero Per la questione di parcondicio Ma poi il bello è l'ansia Secondo me Di arrivare quasi lì E poi morire Che bello è Una figata Una figata E rifarlo Perché voi non capite Quanto è bello perdere tutto E qua è Per perdere tutto nella vita È un po' brutto Ragazzo È un po' bello Arrivi al fondo Così le persone salire Te devo mettere un mini check point In mezzo Figli di puttana No Perché non l'hai attivata la manovella Testa di cazzo Eh ma stai cazzo Come ho fatto Io voglio sapere È feritoio Oh no Guarda che sono avvisse Ashley Sembra È quello il gioco No ma sai Guarda che sto gioco In sto gioco Se non ci fosse Ashley Ma tanta roba Ma non è il gioco Non sarebbe il gioco Ma sì ma che palle Capito È un po' bello Che voce È già difficile da solo Parla a Dalbis Che sta male Si sposa Sta male perché Mi sposa Corri adesso Senza guardare i nemici L'hai fatto prima Fallo anche adesso No ma un punto Ovviamente sta male No Corri Non fuggere No no Vedi Vedi va una figata Vedi Stupro Schiacciata terra No Allora Ci penserei adesso Dirti Allora Dobbiamo un attimo capire Capiamoci Non è ovvio Prima perché hai sbagliato Allora È vero che hai dato tre colpi Ma cosa dici Il primo Sai cosa Il primo attiva di lusso Che dal menu Fa schifo Ma cosa stai dicendo No il mirino Scusami un attimo Il mirino Butta la grata in segnale Per favore Sì Grazie Il secondo Però hai sbagliato Tre colpi tu Tante cose Pazienza ragazzi Vai Non andare di fianco Vai in mezzo Perché li attiri tutti Corrono tu in mezzo Sennò ti vanno giù Vedi va Si accumulano lì Cominciano a puntare Come di coglioni Perché vanno i lati Per circondarti Perché guarda Sono strateghi Sono strateghi Sono strateghi Sono DJ Sono DJ Adesso puoi correre però Io mi spingo Perché veramente Non c'ho più voce Devo parlare Puoi correre Vai E questa è la corsa Io non volevo dire Però Corri forest E però che va proprio piano Non è sonic È Leon Ma anche un militare normale Corri di doce Dagli un minimo Di rotellata Una corsetta un po' più Sprintosa Ti stanno in seguito Dei mostri La passeggiatira Boh Sei arrivato al checkpoint Nostro No Sì Il checkpoint nostro Questo è il nostro Checkpoint Uh Un signore Se lo fai subito Non ti fa danno Invece te l'ha fatto Perché evidentemente Non l'hai fatto subito Bravo Vedi che capisci i ragionamenti Di che cazzo si lamenta sta troia Sto combattendo con un coltello A un metro da lei Cazzo di urli Mi spieghi perché Il combattimento con un coltello Infatti che questa Ha tanta vita Tanta roba Ma perché hai perso Hai perso otto fiale di vita Ma il mio problema Non è la mia di vita È la troia Non è la tua di vita Che la perdi Se la troia fa schifo Oggi mi è successo Una cosa piacevole Sì Hai scopato No Allora no Non è necessario Ma vedi che sei veramente un cretino Eh ma è comodo Non sudo io Cioè io sono sudo Non la vita Non sudo io Come te non bevi L'altra volta che hai bevuto Per la prima volta la tua vita No ma non Ma ci sono tre nemici Cosa facciamo? Pausa pompa Aspetto solo che ve lo dite Se no non posso usare Ma vai affanculo Non c'ho più voglia di Sono a nausea di sta stanza Ti sto proteggendo come un vero uomo Cos'è che stai dicendo comunque Mi piace No che oggi Mi piace Oggi ho guardato le mie notifiche di Facebook E vedo che mi ha aggiunto agli amici Una ragazza di cui ero follemente innamorato Quando avevo tu questi dici anni Cioè come ha fatto a vederlo? Come? Ma come mi piace Mi piace i commenti di Ray Quando dici queste cose Perché dice Non vuol dire niente Come ha fatto a vederlo? Cosa? Con gli occhi Non lo so Cosa vuol dire? Facebook è il problema E la cosa che mi ha stupito E come ha fatto a vedere Facebook? È incredibile Cioè non lo vedi Facebook? No sai cosa Che quando io faccio queste uscite Poi sto zitto È zitto Non vuol dire niente proprio No beh No vuol dire Come hai fatto a vedere Che ti ha aggiunto? Perché ha una ragione dietro Di esserci Perché grazie al potere degli smartphone Ogni volta che qualcuno mi ha aggiunto gli amici Ma arriva la notifica La notifica A me non mi arriva che mi ha aggiunto La notifica ti arriva Se ti tagga una foto Ma sì ma non è quello il succo Cristo Madonna Mezz'ora su perché ti aggiungo Ma come fai ad aggiungere gli amici? Perché è assoluto lei E vede il timer E vede una ragione È un cazzo madonna Ma devo dirmi tutto io Sì sì Salvi il culo così Ma Non mi devo salvare il culo Comunque No madonna Vabbè comunque se mi stai vedendo Cioè non sono Pericoloso Ma è vero che Ti stai guardando Perché ha visto su Facebook Ha visto tutti i tuoi video E dirà È pazzo questo Vedi The Dentistine Good No The Dentistine Good No The Dentistine Good L'avevo già linkato Un po' di tempo fa Per attirarla I capelli Ma non capisco un cazzo di questi qua in inglesi Quindi non so le cose Non la parla bene in inglesi Però se ce n'è uno nudo Con i capelli lunghi Eh Si fa le serie con un gatto E lui non ci do Mi conosce un minimo Vabbè comunque Comunque lo scoprirete Nella prossima puntata Almeno avete un motivo Per continuare a vedere Sì Porta cazzo Minchia Ho la nausea Max Alla prossima Ciao Non vi preoccupate Torniamo fra un secondo Fra un secondo